La luna muore e perde sangue chiaro, che si riversa nelle gole latranti dei cani, negli occhi delle civette che più non hanno pace. Il fiato di lei che muore, come acciaio, riluce e pesa su ogni cosa. Tutto è lunare, il mondo nudo è fermo, bianca la corteccia dei cipressi e la terra che s'apre. Nei limpidissimi spazi, sospesi ovunque, stanno occhi chiari e duri. Pesanti globi d'acqua, inghiottiti, riempiono la gola.